Sono ormai migliaia gli automobilisti che, riguardo ai due autovelox installati a Cadoneghe, lungo l'ex statale del Santo, si stanno rivolgendo all'associazione. Centralini telefonici in tilt, caselle mail bloccate, in attesa di presentare un esposto in procura a settembre. Intanto oggi l'associazione è stata contattata dal Ministero dei Trasporti, quello di Salvini per intenderci, al quale aveva chiesto dei chiarimenti. Intanto, se l'articolo 36 del codice della strada, che prevede l'obbligo per ogni comune di avere un piano del traffico, è ancora valido. I prefetti devono vigilare su questo documento che è essenziale, ripeto, per la sicurezza stradale, cioè vuol dire è il documento che mette in sicurezza i cittadini sulle strade. Quindi il Ministero dei Trasporti oggi ci ha sostanzialmente attestato, dicendoci che non ha ricevuto nessuna comunicazione neppure dal prefetto di Padova, che non è stato fatto questo piano urbano del traffico. L'associazione ha chiesto un incontro urgente con il prefetto per valutare la situazione. Cittadini con molte contravvenzioni, in difficoltà a pagare, aziende preoccupate. Aziende preoccupate perché i propri dipendenti non riescono ad andare a lavorare perché sono senza patente o senza punti patente. Credo che la turbativa popolare sia evidente. Mi auguro che il prefetto di Padova possa intervenire urgentemente e chiedere al prefetto, come abbiamo già chiesto, perché l'abbiamo già chiesto da subito, in autotutela la sospensione immediata dell'utilizzo di quei due autovelox. Immediata. L'associazione peraltro si dice disponibile a un incontro con il sindaco che, va detto, in questi giorni non si è mai sottratto al confronto, anche con noi di Telenord-Est. Se il sindaco ritiene di incontrarci io sono ben felice perché ritengo che i confronti siano sempre utili. Questo però spetta a lui.